Sia lodato, fratelli e sorelle, spesso quando il Signore vuole mandare nel mondo personaggi importanti che devono collaborare all'opera della salvezza, spesso chiude il seno della donna affinché questa famiglia con le preghiere possa collaborare a questa opera. Zaccaria e Elisabetta era una coppia sterile, non potevano avere figli. Hanno pregato per anni e anni, il figlio non veniva mai, fino alla vecchiaia. La stessa cosa, fratelli e sorelle, quando il Signore permette una sofferenza nella nostra vita, c'è un motivo. Il Signore forse vuole realizzare attraverso questa sofferenza una cosa più grande, sia per te o per la Chiesa o per il mondo intero. Zaccaria e Elisabetta hanno sopportato la derisione ovunque. Tutti li deridevano, li insultavano a causa della loro sterilità. Li insultavano, per esempio, dicendo: ma tu che sacerdote sei sterile. Perché nell'Antico Testamento c'era la concezione che la fecondità è segno della benedizione di Dio. Cioè chi non ha figli non è benedetto, è maledetto. Chi non ha figli non ha nessuno per ereditare delle sue cose, della sua ricchezza. Chi non ha figli non può prolungare la sua stirpe. Tutto si spegne con lui. Si pensava così. Immaginate in quale vergogna vivevano Elisabetta e Zaccaria. Però confidavano sempre in Dio. Lo sapete benissimo, i sacerdoti dell'Antico Testamento appartenevano a una famiglia di Aarone. Non è come oggi dove un ragazzo di estate dice voglio diventare sacerdote e lo diventa. Un altro di Monte Iasi diventa sacerdote, non era così. I sacerdoti venivano da una famiglia, una sola stirpe. E i sacerdoti erano sposati. E Zaccaria faceva parte della famiglia, c'erano 24 famiglie sacerdotali e Zaccaria faceva parte della famiglia di Abia o Abia. Allora Zaccaria, secondo, se avete già letto il libro degli scritti del Mare Morto, conoscete dove si trova il Mare Morto? In Israele. Degli scritti del Mare Morto di Qumran, gli scritti di Qumran piuttosto, è lì che c'è il calendario che spiega i tempi di passaggio di questa famiglia. Dunque, è verso settembre che gli anni non settembre del 10° mese, se non sbaglio, che Zaccaria è stato nel Tempio. Quando ha avuto l'annuncio dell'angelo ha dubitato. Ecco perché è stato punito, è rimasto muto. Mentre la Santissima Vergine Maria, quando ha ricevuto
la visita dell'Arcangelo Gabriele, non ha dubitato. Ecco perché la sua lingua si scioglie alla nascita del suo figlio. Fratelli e sorelle, non dobbiamo dubitare delle promesse di Dio su di noi. Non dobbiamo dubitare su tutte le promesse di Dio scritte nella Sacra Scrittura. Guardate che cosa è successo a Zaccaria per avere dubitato. Dunque, il Signore aveva preparato questa famiglia per poter dare alla luce il precursore del nostro Signore Gesù, che è anche il suo cugino. Dopo 9 mesi, in quel momento c'era anche la Santissima Vergine Maria a casa, è nato Giovanni Battista. L'abbiamo già detto, è stato santificato nel grembo materno da Gesù, che stava anche nel grembo della sua madre. È il giorno della circoncisione, perché gli ebrei facevano la circoncisione, la fanno anche fino ad oggi, come in Africa si fa anche la circoncisione. Facevano la circoncisione all'8° giorno. C'erano anche delle cerimonie che era come una liturgia che si faceva per circoncidere il bambino. Non si faceva l'intervento così in modo laico, anzi si invitava i sacerdoti che dovevano fare la circoncisione. Si pregava, c'era una liturgia da seguire, un rituale religioso da seguire per circoncidere il bambino maschio. È in quel momento che chiedono al papà, cioè a Zaccaria, il nome del suo figlio. Il papà era muto, non aveva avuto il tempo, perché è ritornato già muto dal Tempio, non aveva avuto il tempo di parlare con la sua moglie del nome del bambino. Ecco perché l'Evangelista Luca scrive e dice che tutti pensavano che si chiamerà Zaccaria come lui, come si faceva. Chiedono prima alla mamma dice no, si chiama Giovanni. E il papà chiede una tavoletta e scrive che il suo Giovanni è il suo nome. Dunque non si erano messi d'accordo i due genitori sul nome da dare al bambino. È un nome rivelato da Dio, e vedendo questo segno tutti si sono meravigliati, sono stati presi da timore e si parlava di queste cose in tutta la regione montuosa e le persone si dicevano: ma che mai sarà questo bambino? E dice San Luca, e davvero la mano del Signore era con lui, e la mano del Signore sarà con Giovanni Battista. Le Sacre Scritture non ci dicono tante cose, ma io ho letto Maria Valtorta, ho letto Caterina Emmerich, ho letto Maria d'Agreda. Questi 3 autori mi completano dicendo che quando il bambino Gesù con i genitori sono fuggiti in Egitto, quando si è scatenata la persecuzione di Erode, i genitori, dunque Elisabetta e Zaccaria, hanno dovuto abbandonare Giovanni Battista nel deserto. E lì e poi Zaccaria e Elisabetta sono stati perseguitati. Penso Zaccaria è stato ucciso, non mi ricordo bene, è morto martire dunque. Fuggendo la persecuzione, ecco perché Giovanni Battista è cresciuto nel deserto.
Ecco perché quando comincia a predicare, dice la voce di uno che grida nel deserto, esce dal deserto dove che cosa mangiava? Le cavallette e poi il miele selvatico. Basta, non mangiava né il pane né, non stava neanche in cattiva salute. Ecco perché la giustificazione della sua uscita dal deserto per annunciare la venuta del precursore. La sua vita è stata difficile, però una vita molto favorita delle grazie divine. Parlava con gli angeli, era collegato con Dio, era pieno di Spirito Santo. L'austerità paga, la vita ascetica paga. Questo è il precursore del nostro Signore Gesù, come è stato concepito, come è nato in una famiglia credente. Ma se voi nelle vostre famiglie non c'è la fede, non siete genitori santi, che cosa potete dare alla Chiesa? Ecco la domanda. Scarti di figli. Che cosa potete dare? I figli santi nascono dai genitori santi. I nonni santi generano i nipoti santi. Cercate la santità personale e potrete anche trasmettere nel vostro DNA la santità ai figli e ai nipoti. Cercate di diventare santi. Mi piace dire sempre, non lasciate debiti dietro di voi. Debiti significa i peccati che hai commesso sono come un debito che devono pagare, che deve pagare la prole. Anzi, lascia un'abbondante eredità, cioè una vita santa dietro di te, una vita piena di virtù. Ecco i soldi che dovete lasciare ai vostri figli, ai vostri nipoti. Un'eredità santa. Sia lodato Gesù Cristo. Sia lodato